FURY! Il tuo Megazord si è scaricato di nuovo! Risolverò subito il problema! Sarà meglio! Se lo Zord Terra non può trasformarsi in Megazord, non so che farne di lui e di te! Mi metto al lavoro! Sono circondato da incompetenti! La pietra di Xandar fu scoperta 800 anni al sole, quando un giovane principe viaggiava scortato dal Cavaliere del Re, Sir Ivan di Xandar. Osheti, procuratemi dell'acqua! Giunsero presso un fiume e fu lì che Sir Ivan trovò la Gemma. Fatemi vedere! Questa è mia! Non! La prendo io! Questa è mia! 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 Questa è una possibilità! Questa è una possibilità di prendere la right stanza! Questa è una possibilità! Questa è una possibilità! Grazie a tutti Grazie a tutti E da quel momento venne custodito come il gioiello più prezioso del reame Grazie dell'attenzione e godetevi la mostra Grazie a tutti Sprendete il tesoro Chi sono quelli? Chiedo scusa Come direttrice del museo ho il diritto di sapere che succede Riprendo ciò che mi appartiene E no no queste cose appartengono alla famiglia reale Vedo che cominciamo a capirci meglio Consentitemi di presentarmi ufficialmente Io sono il principe Philip III di Xandar Il vero principe Non l'impostore che si è reso protagonista di questa farsa Fatevi un bacio Un momento Siete voi questi due vero? Ehm Come hanno potuto credere che tu fossi un principe? Oh noi non volere mancare di rispetto E tu come fai a parlare di rispetto? Sei sciatto Sporco E senza scarpe Sei forse cresciuto in una caverna? No In grotta Di mammut Madre non poteva permettersi caverna Morso? Questa gemma deve tutto il suo prestigio a un valoroso cavaliere Voi altri non siete degni Nemmeno di guardarla Se ne vanno Non possono portare via il tesoro Come se niente fosse Vivix E non è un buon segno Presto Attenzione al principe Guarda Ma come sono vestiti Sono già pronti per il loro funerale Attacco Sono troppi Che succede? Che cosa sei? Dammi l'Energema Energema Non so nemmeno che cosa sia Non fare la competia con me Dammelo subito Fermo Sei tu Non mi sfidare cavernicolo Resisti Toto Vivix Attacco Dieci contro una E tu dovresti essere più forte Spendente power Nessuno mi impedirà di prendere l'Energema Coda può, Fury Sei un irruso Che vuoi fare? Non la passerete liscia Stavolta Forza Andiamo Qui è sicuro È davvero sbalorditivo Malgrado ti abbia ingiuriato E offeso Tu hai rischiato la tua vita Per me Tutti hanno Cuore Qui Qui dentro Anche principi cattivi Come te Immagino di meritarmelo Sorpresa Finalmente Dopo 800 anni di attesa L'Energema Auro è nelle mie mani 800 anni di attesa Quindi il mostro che attaccò il principe Colin 800 anni fa sei tu Sì Quel principe sopravvisse Ma tu sarai distrutto Tu sarai distrutto Porterò l'Energema con me Tranquillo È tutto a posto Stai bene? Fury Preso Energema È tutto ok? Sono uno stupido Ma sto bene Fury ha portato l'Energema con sé E ha già convocato lo Zord Ptera Se installerà l'Energema Auro nel Megazord Avrà un'energia illimitata Noi Fermare prima Tyler Ho sviluppato un caricatore Dino Che darà al tuo Zord la forza Per contrastare lo Zord Pera Perfetto Voi intanto seguite Fury Io vi raggiungo Tu torna sulla strada È più sicuro Ma io Che cosa abbiamo qui? È il tesoro di Sundar Ma dov'è l'Energema? Lì non la troverete E per quale motivo? Perché è già in mio possesso Ah era ora Palla di pelo Adesso consegna la Sledge E io potrò finalmente organizzare le mie nozze Il fioraio è meglio di sdirlo È l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto Energia Ha Scavina il potere Sono i Power Rangers La misura è colma Rangers Preparatevi a subire la mia collera Zord Ptera Potente, vero? Non sfuggirete allo Zord Ptera per sempre No, guardate Che succede? Laggiù La raffica veniva dallo Zord T-Rex È Tyler E chi altri? Ehi ragazzi! Grazie, Rexy! Vinceremo! Lo Zord Ptera tornerà alla carica Tranquilla Ho il nuovo caricatore Dino di Kendal Caricatore Dino pronto! Caricatore prolunga Dino in escala Il nuovo caricatore ha reso Rexy ancora più forte No, ha abbattuto il mio Zord Ptera Pensavi davvero di vincere, Fury? Con forza e coraggio andiamo all'assalto Power Ranger Dino Charge Spazzateli via! Un aspetto alto Acciaio Dino Armatura Stavolta è davvero finita Red Ranger! Non credo, Fury Dovrà impegnarti molto di più Ti prendo in parola! Riley! Divertiti un po' col mio Trapano Tricera Dati non se lo aspetteranno mai D'accordo Tanto contro queste teste d'alga Le armi non mi servono! Mi sta fermo! Mi rendi tutto più complicato! Trapano Tricera! Evviva! L'abbiamo messa in fuga! Sorpresa! Vieni, cavernicolo! Assaggia le nostre clave! Vostre clave demoni! Io, cavernicolo forte! Ci rivettiamo! Fenomeno! Già! Purtroppo per te! Accetta paradampica! In piedi! Stupido ferro destino! Koda, mi è venuta un'idea Uniamo le nostre armi! Sta attento! No, no! Cosa c'è ora? Tricera! Raptor! Stego! Arpione triplo! Tino perforante! E' la tua fine! Ti sbagli! Chiudiamola qui! Sei tu che hai chiuso! Ruggito di fiori! Hai chiuso, Red Ranger! Ruggito di fiori! Bel giochetto! Impossibile! Colpo di Rex! Arrenditi, Fiori! Consegnami l'Energemma! No! Questo mai è mia! No! Non l'ho adesso! Che succede? Ma com'è possibile? Papà! Sei tu! Tu non fuggirei! Papa! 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 Ma tu... Ma tu... Non sei mio padre! Chi sei? Io sono Sir Ivan! Cavaliere del regno di Xander! Quello è il Cavaliere del regno di Xander! Sir Ivan! Non credo ai miei occhi! Anche per me è giunta l'ora dei Morphi! Quell'Energemma è mia! Ma è mia! Ma è mia! Morpher Ptera Oro! Scatena il potere! Pensi ancora che quella pietra sia tua! Wow! Gold Ranger? Mimix! Attacco! Pterodattilo! Power Ranger! Gold! Morpher Ptera Oro! Razzo Ptera! Venite, mostriciattoli! Ho un vecchio conto da saldare! Buffo! Non fanno che rimbalzarmi sui pugni! Sa e toffera! Cavolo! Sa anche volare! Sledge sarà fuori mondo! Un altro Ranger? Prendilo! State indietro, immonde creature! Sciabola Ptera a me! Energema Oro innescata! Mi si mette fuori! Lama di forgo! Oh, mi ha freddo il cervello! Meno male che io il cervello non ce l'ho! Ok! Adesso basta con i convenevoli! Mi stai arrostendo i circuiti! Stocchiata di polgore! Sotto un altro! Tocca a me! Adesso sentirai la forza della tempesta! E tu senti la forza di questo? Lama di polgore è stoccata a finale! C'è qualcun altro? Come ha potuto Fiori permettere che colpissino poi Sandra? Azionate il Mega Rancho! Polverizzateli! I vostri problemi si sono ingigantiti! Chiamiamo il Megazord! No! È la mia battaglia! Aspetta un momento! Il Megazord Ptera è malvagio! Non per molto! Megazord Ptera Charge! Attivato! L'incantesimo è spezzato! Che il duello abbia inizio! Megazord Ptera Charge pronto! Il Cavaliere sta per cadere da cavallo! Il Cavaliere di Xandar non batte mai in ritirata! Angord! Angord! Folgore Ptera! Fuoco! Fendente di Folgore Ptera! Mostro eliminato! Ser Ivan! Salve! Io sono Shelby! Benvenuto nel nostro... secolo! Ti piacerà... molto qui! Ci sono... panini! Principe Philip! Perché tu essere qui? Altezza! Mi metto al vostro servizio! Questa appartiene alla famiglia reale! Voi mi conoscete? Riconoscerei un reale di Xandar al primo sguardo! Ho passato un'intera esistenza a servire la vostra famiglia! Quindi siete davvero... Ser Ivan il Cavaliere di Xandar? La lotta col mostro non vi fu fatale dunque? No! Mi fece prigioniero... Per 800 lunghi anni! Solo grazie al potere di quella pietra sono riuscito a fuggire! Quella... non è una pietra qualunque! È una... energema! Ed è potente... oltre ogni immaginazione! Milioni di anni fa, dieci energeme furono smarrite! Finora ne abbiamo ritrovate cinque! E la pietra di Xandar è la sesta! Questa energema sarà... vostra! Fatene buon uso! Difenderò e renderò onore al regno di Xandar! Ah! Valoroso amico! Da te ho imparato molto! Grazie! Ah! Possiate ritrovare le ultime quattro energeme molto presto! Benvenuto nel gruppo, allora! Ma dove stai andando? Questo non lo so! Ho vissuto prigioniero gli ultimi otto secoli! Poco importa quale strada seguirò! Purché sia il cammino che io ho scelto di fare! Lasciamolo in pace! Sta assaporando qualcosa che non ha avuto per molto tempo! Libertà! Poco prima! Poco prima! Poco prima! Poco prima!